Il vecchio parlava e piano piangeva, con l'anima spenta, con gli occhi bagnati, seguiva il ricordo di miti passati. I vecchi subiscono le ingiurie degli anni, non sanno distinguere il vero dai sogni. I vecchi non sanno nel loro pensiero distinguere nei sogni il falso dal vero. Ottava edizione, Lux on the Rock al Cinema Teatro Lux, ormai Quistello è diventata capitale del rock, possiamo così dire. Sono davvero tante le tribute band che sono salite su questo palco e davvero è sempre forte l'emozione quando siamo al via di una rassegna che grazie all'entusiasmo, alle capacità degli organizzatori è andata oltre i confini provinciali, davvero riuscendo a coinvolgere un nutrito pubblico nella Sala del Lux. Sala del Lux che offre l'opportunità di ascoltare le migliori tribute band ed apprezzare davvero tutte le sonorità della musica rock, l'aspetto musicale e l'esibizione teatrale che ovviamente le tribute band sanno fare. Sono 23 anni che praticamente noi seguiamo questo percorso, la musica dei Nomadi ci è sempre piaciuta, è una storia che è partita proprio dal 92, praticamente dalla morte di Augusto. Siamo stati invitati al Blitz a Novellara, dove da lì un pochino Beppe ci ha invitati insieme al nostro cantante che c'era prima, e da lì in poi è partita un po' la storia del gruppo. I Nomadi sono tantissimi anni che sono sulla cresta dell'onda e in più incidono canzoni su canzoni, tirano sempre fuori qualcosa di nuovo e quindi diventa anche difficile proprio stargli dietro. Forse impossibile. Noi vogliamo il tributo dei Nomadi che vada a colpire le emozioni del pubblico dei Nomadi con le canzoni, con i ritmi, con le cadenze del gruppo di Augusto. Questa sarà una serata dedicata ad Augusto e quindi l'emozione in sala sarà altissima. La seconda serata proseguiremo con un tributo a una band americana, un tributo scelto in parte anche dal gruppo dei più giovani della nostra associazione, e sarà il tributo a Bon Jovi. Chiudiamo l'anno 2015, lo riapriamo in marzo e la scelta del tributo del marzo 2016 è caduta sicuramente con un lato emotivo. Guardando il calendario, sul 4 marzo non potevamo non fare il tributo a Lucio Dalla. Era una cosa, se volete, scontata, ma per noi molto importante. Chiuderemo poi la rassegna con un'altra proposta di pop. Ci sembrava opportuno che Madonna, altra cantante pop, dovesse solcare il palco del Lux on the Rock e proporsi al nostro affezionato pubblico che anno dopo anno vediamo essere entusiasmato dalle proposte musicali che noi proponiamo e addirittura cercare di ballare anche nella nostra sala.